ce n'ho abbastanza per comprarmi una bottiglia di vodka un chilo di arance un hamburg il pane tondo una birra un pacchetto di malboro e poi mangio l'hamburg col pane tondo tostato e bevo la birra e fumo la malboro e poi spremo due arance con la vodka e poi esco e incontro la più grande figa della mia vita con gli occhi verdi e le ciglia nere e la bocca rossa e le mani nervose e decidiamo cazzo di non fare nessun film di non scrivere nessuna stronzata e di non recitare nessuna cagata di non andare in campagna e di non occuparci della casa né della merda né dei capelli né dei comunisti io butto nel fiume il trench di mio fratello io compro i biglietti per la partita roma river plate io raccolgo gli occhi nella spazzatura io accompagno mio figlio nel paradiso totale senza nessun pericolo né gas né elettricità né politica né bicchieri né coltelli né stanze di pavimento e lei scompare come le ore e appare come le ore e me ne frego della pensione e me ne frego di morire e me ne frego dei fascisti e dovunque mi sdraio sogno e ho sempre voglia di baciarla e gli alberi respirano e le nuvole di merda si spaccano e da dentro partono razzi luminosi e dovunque sono vivo e non ho nessuna paura né dei rinoceronti né dei serpenti né degli appuntamenti e butto via nel metto e esco nel dalla trincea delle spalle di piombo e mando a fanculo tutti gli stronzi cagacazzi della terra e grido come un'arancia stellare e viaggio nella luce dell'ananas e cago cicche d'oro sulla faccia dei nazi igienisti maledetti pulisci cessi buttare via il tempo della vita a lucidare i bidet e conservare i bicchieri e sorridersi a culo sbarrato e invecchiare come i più stronzi prima di noi maledetti cagoni falsi e vigliaconi lei apparirà bruciando i tampax dell'anima sanguinante apparirà con gli occhi verdi e ciglia nere e bocca rossa anima luminosa come arcobaleno puro radice che spiega con tutta la chiarezza perché questa merda è merda e finirò di vivere la vita con la paura di vivere la vita